come mai sei venuto in paese ma tante cose un po' l'aria buona un po' perché ci sono le mie radici e poi perché mi hanno buttato fuori di casa perché eri in affitto beh però adesso sei qui guarda che meraviglia sei tu la meraviglia grazie adesso per me è tutto bello ma perché ci sei tu guarda quest'albero io non me ne sarei neanche accolto guarda quanto è bello senti senti il rumore delle foglie sì grazie